Ciao a tutti, in questo video voglio presentare una poesia d'amore di Pablo Neruda. È bello, amore, sentirti vicino a me nella notte. Prima però iscriviti al canale e seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco. E veniamo alla poesia di Pablo Neruda. È bello, amore, sentirti vicino a me nella notte, invisibile nel tuo sogno, seriamente notturna. Mentre io districo le mie preoccupazioni come fossero reti confuse, assente il tuo cuore naviga dai sogni, ma il tuo corpo, così abbandonato, respira cercandomi senza vedermi, completando il sonno, come una pianta che si duplica nell'ombra, eretta. Sarai un'altra che vivrà domani, ma delle frontiere perdute nella notte di quest'essere e non essere in cui ci troviamo. Qualcosa resta che ci avvicina nella luce della vita, come se il sigillo dell'ombra indicasse col fuoco le tue segrete, creature. Bella questa poesia di Neruda. Per questo video è tutto. Seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco e iscriviti al canale. Ciao a tutti.